tutti, spero che abbiate passato una bella domenicata. Ci ritroviamo con l'amico David Mezzacchi per un'idea di chef. E chi chef? Come va? Tutto va bene. Sta domenicata? Ci siamo campi, tra canzone e cucina. Dunque stasera da diventa è un bistrottello di era un incontro. E mi ha mancato qui. Allora, oggi che cuciniamo? Un pesce. Un pesce. Un pesce crudo. Tartare de pêche locale, coppa affinée et légumes de saison. Guardate qui come è colorito oggi è un nostro mangiare. Questi sono i legumi di annoccer. Allora, spiegaci appena chi c'è come legumi. Allora, zucchette gialle, zucchette verde, patisson, non so il nome in corso, non lo conosco mica, piselli, fagioli, nocciolette, fleur de bourrache, un corso non so mica. Anch'io. Fiore di zucchette, e c'è tutta l'aromatica qui. C'è un bel pesce. Chi c'è? C'è una orata qui? Orata reale. Magnifica, guarda, non so come... Ecco, se più di un chilo qui. Più di un chilo, vabbè. Una meraviglia. Dunque c'è la salva, c'è la verbena, c'è il vinocchio, c'è... Ci sono... Il vinocchio? Ecco, c'è di tutto. E ravanette sono qui. E ravanette sono qua là, dunque c'è un muscolo tremendo qui. Allora, come va? Allora, lei fa crudo, lei fa tagliare, ha già fatto mostra. C'è una tecnica, perché non c'è mica rovinato sul pesce, sarebbe impiccato. Allora, giusto per rammentare i nostri telespettatori, che Sasso sulla Sidro adesso libro magnifico, Corsica, terre de savoir-faire, so come se la vede o no, in tutti i casi, speriamo di sì, ha detto. E potete trovare dunque Sasso sul libro magnifico, i ritratti erano stati fatti da Sylvain Alessandri, l'amico. Allora, Davide. Allora, taglio qui. Ecco, l'ho tagliato qui, dopo ci ho fatto fare il pesce davanti a sé così, e ci ho tagliato qui, davanti alle spine. Dopo passiamo, io ce n'è come tu che sai, passiamo da fianco a fianco così, faremo, hop, regoliamo. Si sente anche un rumore. Il più difficile è questo qui, ci ho tagliato così, vedete qui, dopo faremo così. Dunque, è veramente a un lungo di un pesce. Ecco, e questo è il secondo. L'emo scabato. Questo è il secondo. Dopo, sa fare qui, sciacchiamo qui. Che si ne va? Se ne può fare una zuppa? Una zuppa, una salsa. Una salsa in un? Che si sorte così. Ecco. Dunque, e poi c'è tagliato fine fine, di una specie di... Vedi, appoggi qui in tutto il cortello. Allora, per fare un tartare, io l'ho tagliato veramente in fette fine, Davide. È sicuro. Dunque, ce l'aveva un coltello come lo si è. Chi dai, altrimenti non puoi mica fare. Qui c'ho a cacciare. La tecnica è semplice, c'ho un colpo di mano quantunque. Per esempio, qui per cacciare bene. Si piglia qui, si fa un secca qui. E dopo... Dove l'hai biata sorrada? Questo è il pesce di Jean-Baptiste Simeoni, è un pescatore. Un pescatore. Dopo si è attaccato ai due produttori. E qui c'è assai produttori grossi, qui ce n'è tre, perché dopo mi ha parlato un amico che mi fa l'insalata. Qui c'è Sébastien Bornati con i bisette, per esempio. C'è tre produttori per fare una sauce. Ma di bene, no? Sicuro. Sicuro. Faccio prova che si può lavorare con i nostri produttori grossi. Mi pare. Dunque qui continui a tagliare. Allora, Nadia mette questo qui per fare tartare. Ha un pezzo così di uviletto. Ce la taglia vino, eh? Vedi, guardate qui, è un lavoro veramente illigato, ci fa caso, Spino non ce n'è più, ce n'è mica, da giù lampada. E dopo si taglia a pezzi fini così. Dunque si gode appena su pesce con il limone, no? Li metti? Con il limone, con i legumi, con il sale. Davide, non è mica detto che ti adobra appena olio e voilà, quantunque. No, sicuramente. Non si può fare cucina senza olio. E noi siamo balagnini, allora olio di balagna sicuramente. Allora, e poi è buono. Fuoco mica tutto che altrimenti ci piglia troppo tempo. Una volta che è tagliato così, le maconcia con i legumi.
E mi aveva detto frittelle. Sì, e mi aveva frittelle di fiore di zucchero. Di zucchero, dunque per accompagnare uno strubiato. Infine, alla fine la metto in alto. E appena i lì. Dunque, quando tu metti gusti di pesce, metti mica il limone subito? No, perché altrimenti cuoce. Allora, cioè mettere il limone quasi alla fine. Ecco, dunque, sa sulla biramento che Bob de ridroit de sul libro Terre de savoir-faire. Sì, Terre de savoir-faire. Qual è che trovi su magnifico titolo? Sì, tu? Io. Tutte le fiore, tutte i idrati sono fatte di Sévin Alessandro, che è un amico di Sidelina, e in dentro ci sono tutti i miei produttori, quasi tutti i miei produttori. Quasi. Allora, qui ne abbiamo abbastanza per fare un. E dopo abbiamo cominciato i legumi. Allora, abbiamo da continuare insieme a cucinare su pesce. Ci ritroviamo da qui a poco. C'è un nudiziale di Stella Rossa che vi aspetta e noi continuiamo. State con noi che è veramente una bella sosola oggi. Mi driga di baspalla. Buon appetito, se posi da tavola. E ci ritroviamo. Io ho dato anche i miei legumi. Ecco. E poi, dai così.